2015, cari amici stellari, anno nuovo, stelle nuove, auguri! Iniziamo il nuovo anno con il segno dell'Ariete. L'anno inizia con i favori di Giove al vostro Sole e a Urano. Il transito favorirà le relazioni ufficiali, i matrimoni e i fidanzamenti, ma anche i rapporti logori dalle incomprensioni o che da tempo vivono una profonda crisi rinverdiranno. Dall'estate rinascerete a nuova vita, vi aspetta tanto amore e piacevoli partner. Con un cielo di questo sarà utile dare valore a quello che vi sarà proposto. Aspettate la primavera per muovervi. Nel frattempo aguzzate l'ingegno e non sottovalutate nulla. Toro, relazioni stabili e progetti di coppia, i giovani saranno favoriti per mettere su casa, i legami non più verdi avranno nuovi stimoli per rinvigorire il ménage, l'opposizione di Saturno si è sciolta, ha già portato a termine il suo severo compito, ha reciso i rami secchi per far nascere freschi e ridenti germogli, piccole scosse di assestamento da metà giugno al 18 settembre, fine anno stellare, un aumento di introiti darà più sicurezza, renderà più stabile l'economia. Chiuderete il 2015 con un bilancio sorprendente e rigoglioso. Gemelli, incontrerete il partner giusto e sarà naturale parlare di famiglia e figli. Anche chi ha appena chiuso una storia o viene da una difficile e sofferta separazione potrà aprire il cuore alla primavera dell'amore. Il 2015 sarà fantastico. La primavera sarà la vostra stagione, incontri mozzafiato e passioni non finiranno di sorprendervi. I viaggi saranno fioriera di flirt. Molte situazioni professionali in sospeso dall'anno scorso si chiuderanno favorevolmente. Giove sarà favorevole per le finanze, dall'inizio dell'anno un nuovo e un notevole incremento. Novità favorevoli. Giove, il pianeta dell'espansione, transita fino al 10 di agosto in Leone e sarà un periodo per voi di grande fortuna. Cancro. Relazioni più serene, il 2015 darà risultati concreti, dall'estate Giove ritorna favorevole, passa nel segno della Vergine. Nella terza casa legalizzerete relazioni importanti, progettate il futuro di coppia con felicità, il partner è quello giusto, il benevolo transito di Giove creerà buone opportunità professionali. Il 2015 darà nuovi spunti per incrementarli e pretenderà i risultati, più entrate, un acquisto importante, una casa per esempio, potrebbe rientrare nei progetti autunnali. Leone, dopo una lunga carestia le casse si rimpinguano, gli affari crescono, ma soprattutto il vento comincerà a girare a favore. Quello di primavera sarà magico. La fortuna busserà spesso alla porta. Giove, astro dell'espansione e dei grandi eventi, Saturno amico, creeranno occasioni per farvi risalire la china. Da metà settembre vi risolleverete da un periodo difficile e sofferto. La ripresa sarà veloce, cari amici, e florida. Si apriranno nuove strade. Il 2015 sarà fertile e propositivo. Prima però occorre fare pulizia generale. Troppi fardelli, soprattutto psicologici, dovranno essere eliminati. Vergine, la rivoluzione a cui andrete incontro nel 2015 sarà decisiva e importante. L'ambiente professionale si rinnova e voi dovrete adeguarvi. Non sarà facile accettare un trasferimento o un cambio di ruolo, più difficile a dirlo però che a farlo. Avrete accanto una squadra vincente che vi accompagnerà al successo. Consoliderete le finanze con rendite certe. In amore Plutone libera dai tabù. Arriva Giove sul vostro Sole, riscontri strepitosi. Per i single, oltre gli anta, un fatale colpo di fulmine. Bilancia. Non sarà un anno facile, occorre non generalizzare, ma la fotografia del cielo parla chiaro. Giove alle spalle si opporrà al dubbioso Nettuno, la tensione nella coppia salirà alle stelle, decisioni importanti arriveranno dopo una lunga crisi, inevitabili le rotture e qualche bruciante ferita, ma dall'autunno con maestria e signorilità volerete lontano verso la felicità. Saturno in Sagittario vi vuole agguerriti, operativi, nel prendere le decisioni al momento giusto e senza inutili perdite di tempo. Non dovrà spaventarvi una nuova realtà professionale, osate con coraggio.
Scorpione. I single saranno autorizzati a cedere all'amore, niente più alibi. Anche chi ha chiuso il cuore dovrà aprirlo al vento caldo della passione. Scorpionesse in dolce attesa, Giove in Vergine ha già scelto per voi. Nel lavoro Saturno sarà di supporto fino alla fine dell'estate. Il suo transito favorevole, prima di concludersi, vi lascerà un compito molto importante e dovrete difendervi con le unghie, con i denti, ciò che avete conquistato. L'ambiente lavorativo sarà agguerrito nel farvi perdere la sicurezza raggiunta e soprattutto la poltrona conquistata. Ottimi gli introiti, un lascito. Sagittario, nei primi mesi del 2015 difenderete bene il vostro territorio, niente più sofferenze d'amore, siete vaccinati. Trascorrerete l'inverno e la primavera tra un'avventura e una passione. Da marzo Saturno andrà retrogrado e fino a metà settembre le fiammate saranno brucianti. Farete parte di uno spaccato di cielo epocale, gli incontri diventeranno sempre più hot e le lenzuola incandescenti. Per i giovani favoriti contatti all'estero, emolumenti soddisfacenti daranno più serenità. Fervido cielo quest'anno, ricco di novità, figure prestigiose attraverseranno la vostra vita e sarà l'anno giusto per mettere a frutto un cambiamento. Un'opportunità segnerà la svolta. Capricorno, il 2015 vi vedrà ancora alle prese con il transito di Plutone, le discussioni nei rapporti ufficiali non si placheranno. Chiuderete quei legami deleteri dove gli interessi da condividere non saranno affettivi, bensì patrimoniali. Da fine estate, dopo aver fatto una bella bonifica, rinascerete a nuova vita. Amori giovani e passionali, sarete al centro di una tempesta. L'ambiente di lavoro renderà la vita impossibile. Con tutta la vostra inscalfibile volontà sarà una tortura insostenibile, ma voi non demordete. Strateghi e freddi batterete tutti i concorrenti con professionalità e furbizia. Aumentano le entrate, da luglio possibilità di nuovi introiti. Acquario, siete usciti da una fase di verifica, il 2015 vuole certezze, responsabilità che riguarderanno impegni importanti per la coppia. Favoriti e prediletti dal cielo estivo, brillerete come stelle, i progetti si realizzano, matrimoni, famiglia e più stabilità affettiva saranno nodi da sciogliere entro l'anno. Per chi è single si aprono interessanti frontiere, amori stranieri. Sarete i re Mida del nuovo millennio, trasformerete in oro ogni occasione che vi sarà data. Scaltri e geniali come siete, non vi verrà nemmeno così tanto difficile. Pesci, un 2015 fatto di sorprese e amore, troverete il coraggio per chiudere con un passato che vi ha deluso rendendovi diffidenti e insicuri. Darete un vigoroso colpo di spugna a tutto ciò che vi legava con l'infelicità del cuore e vi preparerete a vivere la più bella storia della vostra vita. I sogni si realizzano, basta crederci e voi ne siete maestri, né Tuneo né testimone. Non perdete tempo dietro a chi porterà le lunghe l'attesa risposta a un colloquio, figure disinteressate e poco leali da evitare al primo contatto. Anno ricco di opportunità, le più meritevoli saranno quelle che meno vi aspettate. Massima allerta alle coincidenze, quelli che si chiamano casi fortuiti. Dietro ci sarà un progetto tutto a vostro favore. E un abbraccio stellare e tanti auguri di buon anno da Lucia Reina. L'oroscopo è stato offerto da Puntese Gomme, via della Regione 102-104, San Giovanni La Punta.